Termini si chiama a sto paese un ne ci sono centomila casi, risetto di bagasci e di gruttisi e di mariti con le corna arrasi. Lo popolo bastardo termenisi sempre fa danno un ne ciasi lasse lo stare a pizza ce le spese che sono tutti figli di vastasi. Chista e terra mancusa che produce uomini dotti e fimmini allettrati che hanno la meruglia quanto un pruci. Li veri termenisi arrifatati chiurano l'occhi, abbrazzano la cruci e pagano le tasse arrati arrati. Grazie